Nome. Giancarlo. Elisabetta Casellati. Età. 56. Neanche sotto tortura. Peso. Devo proprio dirlo. 110. 54. Un tuo pregio. Ci devo pensare un attimo. Generoso e coraggioso. No, 2 per modestia. La sincerità. Un tuo difetto. Permaloso e tendente alla depressione. Egocentrico, non finirei più. Troppo sincera. Il suo maggior pregio. È tenace, non molla mai la presa. La simpatia. Il suo maggior difetto. Logoroica. È irascibile irragionevolmente. Una definizione per Silvio Berlusconi. È un genio, fuori dal normale. Un mito. Mai fumato una canna? Sì. Mai. La cosa che ti fa più arrabbiare. L'ipocrisia. Le bugie. Fammi una faccia arrabbiata. Ma non sono buono, come faccio? Dovreste mettermi davanti un leghista. Viene da ridere. Vespa o Santoro? Vespa. Vespa. La parolaccia che dici più spesso. C'è l'imbarazzo della scelta, ne dico talmente tante, troppe. Affan. A chi era rivolta l'ultima parolaccia? Alla Casellati forse. Mai fatto uno sgambetto in Parlamento? Non ci sono mai stato in Parlamento. No, non mi interessa. Cosa vorresti fare nel prossimo mese? Il ministro? Governare. Ultimo film che hai visto? Il cuore grande delle donne. Le vite degli altri. Sanremo o Festival del Cinema? Festival del cinema 1000 volte. Sicuramente Festival del Cinema. L'uomo più affascinante del mondo? Tony Blair. La donna più affascinante del mondo? Jane Birkin. Abbiamo vinto le elezioni. Fammi una faccia. Lo dicevo io che le avremmo vinte. Viva! La cosa di cui vai più fiero? I 15 anni di presidenza della regione, in particolare il secondo mandato. La mia famiglia. La canzone del cuore. Why di Annie Lennox. Una vita spericolata. Hai mai fatto un calendario? Me l'hanno fatto, dedicato a me. No, non mi piace. Essere o avere? Avere Essere. Cos'è la sinistra? è una concezione della vita che ha dimostrato la sua incapacità. Tutto quello che non mi piace. Cosa ti fa arrossire? Quasi più niente ormai, dopo tutto quello che è successo. Un complimento di mio marito. Quanto sei sincero da 1 a 10? 10, 10. Dai, sinceramente? assolutamente. 11. Saluta con la manina. Ma lo giuro.